Ciao ragazzi, in questo tutorial vi spiego un po' come cambiare il colore degli occhi apriamo un'immagine io ho usato la mia foto e qui vediamo che gli occhi sono un po' scuri quindi non è che viene troppo bene farlo direttamente sugli occhi scuri aggiungere un altro colore quindi prendendo lo strumento schiarisci schiariamo un po' gli occhi sia uno che l'altro ecco così adesso prendiamo lo strumento penna contorno non trazzato cliccando col pulsante destro creiamo selezione diamo uno raggio di sfumatura e andiamo su immagini, regolazioni, variazioni qui possiamo scegliere il colore che vogliamo quindi facciamo un giallo arancione ecco qua per spostare la selezione basta che prendiamo un altro strumento di selezione che non sia aggiungi o sottrai lo spostiamo e adesso prendiamo un altro strumento di selezione però con lo strumento sottrai e togliamo lì dove a noi non ci serve la selezione ok adesso facciamo lo stesso passaggio di prima immagini, regolazioni, variazioni e scegliamo un altro colore prendiamo questo viola qui CTRL D per disselezionare invece in MAC male ad ed ecco i nostri colori diversi degli occhi è tutto grazie ciao